le note del silenzio dormi andrà tutto bene ci sono io per te buonanotte non riesci a dormire? no ci penso io scommetto che dormirai in cinque minuti dai stenditi e non pensare a niente ascolta solamente la mia voce e guarda le mie mani segui i miei gesti sono qui per te per farti addormentare la cosa più importante la cosa più importante che devi sentire è che sei al sicuro sei completamente al sicuro da tutto solo niente e nessuno verrà a disturbarti ci sono io per te provi provi a chiudere gli occhi e lasciati cullare dalla mia voce dalla mia voce dalla mia voce senti il letto com'è comodo e le lenzuola le coperte ciò che indossi ciò che indossi ti avvolgono e ti provocano ti fanno sentire al sicuro ti fanno sentire bene ed a casa ovunque tu sia sei a casa sei in pace sei in pace ed andrà tutto bene andrà tutto bene goditi il buio intorno a te goditi la tranquillità sentiti in pace dormi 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 sentiti sentiti che relax il tuo corpo è privo di ogni tensione i tuoi muscoli la tua testa sono distesi e rilassati e rilassati questo video è fatto per te scommetto scommetto che ti senti già meglio scommetto che hai voglia di dormire di chiudere gli occhi di lasciarti di lasciarti gullare dai miei gesti che sono sempre sempre più lenti lenti la mia voce le mie parole sono sempre più lenti e meno sonore t'ha funzionato ci sei qua lasciati andare al sonno finati di me sei al sicuro non pensare a niente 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 non pensare a niente a niente non pensare a nulla lascia di andare lascia di andare è il momento di dormire dormire dormi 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 sei sempre più pesante ti accarezzo con il pennello dolcemente e ti lasci addormentare dormire buona notte buona notte buona notte buona notte buona notte dormi bene con la serenità buona notte ciao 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 e buona notte buona notte piano piano si spengono le luci ed è ora di dormire è ora di dormire è ora di dormire chiudi i giochi chiudi i giochi chiudi i giochi chiudi i giochi chiudi i tuoi occhi chiudi i tuoi occhi chiudi i tuoi occhi è ora di dormire è ora di dormire buona notte buona notte buona notte buona notte Buonanotte